Manzarato per l'ospitalità che ci ha assicurato attraverso il suo impegno anche politico. Questa sede l'abbiamo utilizzata anche per altre iniziative politiche, quando Loris era sindaco, dunque lo ringrazio. Io vi annoierò con un excursus storico sull'evoluzione politica che ha portato alla formazione del Maggior Consiglio e all'elezione del Doge. Potrebbe essere anche una cosa interessante da sentire. Parto subito. La politica veneta ha avuto un improvviso risveglio solo dopo la formazione della Liga Veneta nel 1980, avvenuta a seguito di un corso di lingua veneta che ebbi l'idea di organizzare alla fine degli anni 70 a Padova presso l'Istituto Linguistico Bertrand Russell. Il corso diede spunto anche all'Università di Padova di organizzare in parallelo un corso di dialettologia sotto la direzione del professor Manlio Cortellazzo. Il corso di lingua veneta e la Liga Veneta adottarono subito come simbolo di riferimento il leone di San Marco. La politica della Liga Veneta, difesa della civiltà veneta, dei valori veneti e della lingua veneta, trovò immediato riscontro presso la popolazione veneta e in poco tempo il movimento riuscì a scavalcare elettoralmente la stessa democrazia cristiana dei Bisaglia, dei Rumor, dei Fracanzani, che dimostrò forti limiti a rappresentare le aspettative dei veneti. Sotto il simbolo del leone di San Marco, la Liga Veneta riuscì a entrare nel 1983 nel Parlamento italiano con Achille Tramarin alla Camera dei Deputati e con Graziano Girardi al Senato. Questo successo, anziché giovare positivamente al movimento, fu invece causa di rotture interne, di banalissime gelosie che frenarono bruscamente l'ascesa del movimento e lo costrinse a perdere la sua indipendenza in favore della Lega Nord di Umberto Bossi. La Lega Nord si diede obiettivi non più identitari come aveva la Liga Veneta, ma economici nell'ambito della politica italiana, Padania, secessione, devolution, e questi obiettivi costituirono un corridoio dove la politica veneta, sotto la stella alpina, venne incanalata fino a giungere alla nomina di un presidente regionale, Luca Zaia, un politico made in Padania. La Liga Veneta ha comunque acceso nei veneti delle speranze, delle illusioni nazionali, risvegliando la loro consapevolezza di essere eredi di una grande storia nazionale, quella della Repubblica Veneta. Nel 1997, bicentenario dell'occupazione francese della Serenissima, un gruppo organizzato di patrioti, il Veneto Serenissimo Governo, che ha coltivato in clandestinità il culto della storia e della politica veneta, è insorto contro la deriva della Liga Veneta, divenuta gregaria della Lega Nord, e contro la celebrazione della fine della Repubblica Veneta prevista per il 12 maggio 1997. Nella notte dell'8 e 9 maggio, il gruppo occupò militarmente il campanile di San Marco per proclamare la continuità della Repubblica Veneta. A loro dobbiamo rendere grande e straordinario merito patriottico. Il loro gesto, durato 8 ore, fu represso all'alba del 9 aprile stesso dall'intervento congiunto di tutte le forze repressive italiane, corpi speciali, carabinieri, polizia, guardia di finanza, vigili urbani. L'azione dei Serenissimi, il nome che fu dato ai componenti del Veneto Serenissimo Governo, ha avuto un limite evidente: il numero di attivisti impegnati. I fatti del campanile hanno creato un trauma politico nella società veneta. Un pubblico ministero dell'apparato occupante, Antonio Fogliadelli, ha spiegato in modo efficace l'effetto dell'azione del Veneto Serenissimo Governo. L'azione del campanile ha rotto il tabù sull'impossibilità di un ritorno della Serenissima. L'azione dei Serenissimi ha rivelato subito anche un altro limite: non avevano organizzato un dopo all'azione stessa.
Questo limite risultò subito chiaro, ecco perché assunsi volontariamente il ruolo di portavoce del Veneto Serenissimo Governo. Ma la collaborazione giudiziaria imposta dagli avvocati sterilizzò politicamente l'azione dei Serenissimi stessi e pose un ulteriore problema. Per ovviare a questa retromarcia politica costituimmo subito, sul modello dell'India anticoloniale, il Congresso della Nazione Veneta, un fatto importante ma che non ha avuto però molto respiro, molta vita, soprattutto per l'insorgenza al nostro interno di una corrente autonomista. Dal 1997 al 2010 rimasi perciò nelle retrovie occupandomi di editoria veneta. Nel 2010 l'amico Luciano Franceschi propose ai vertici della LIFE la mia nomina a presidente dell'autogoverno del popolo veneto. La proposta andò a buon fine. Nel nuovo mandato mi preoccupai di raccordare questo autogoverno del popolo veneto alla storia della nazione veneta, proponendo subito il cambiamento del nome in Governo della Repubblica Veneta, come proposi di rafforzare e allargare l'Assemblea del Popolo Veneto, il Parlamento LIFE, con un sistema di elezioni di delegati popolari a costituire il Parlamento della Repubblica Veneta. Credo che allora i deputati del Parlamento Veneto fossero circa 120. Governo Veneto e Parlamento Veneto si riunivano settimanalmente in seduta congiunta a Spresiano nella sede LIFE, che con cerimonia pubblica dichiarammo sede sovrana delle istituzioni della Repubblica Veneta con relativo scoprimento di targa. Punto. Parallelamente a noi operavano movimenti e partiti veneti di fuoriusciti dalla Lega che continuavano a sviluppare una politica orientata a dare l'assalto elettorale alla Regione Veneta per trasformarla nelle loro intenzioni da Regione italiana a Stato indipendente. Cito il caso del Partito Nazionale Veneto, di Raise Venete, di Indipendenza Veneta e finalmente di Plebiscito EU, che ha organizzato nel 2014 una sovrapposizione alla nostra azione e senza nessun accordo con noi. Un plebiscito referendum online per un'autoproclamazione della Repubblica Veneta, un progetto che si è subito rivelato senza basi e che si spense dopo qualche giorno. Il plebiscito referendum online attraversò anche il nostro corpo politico, causando ripensamenti e distacchi politici, ma noi abbiamo mantenuto la barra del timone dritta e abbiamo continuato la nostra politica istituzionale senza distrazioni. Uno degli effetti di questi ripensamenti fu la chiusura della sede LIFE di Spresiano alle attività istituzionali della Repubblica Veneta, che non ci fu più consentita. Trovammo rifugio fortunato nel tendone dei forconi di Conegliano, dove portammo a maturazione il progetto di conversione delle istituzioni allora esistenti, il Parlamento e il Governo, in Maggior Consiglio della Repubblica Veneta, cioè in una riorganizzazione della Repubblica Veneta. Nella prima riunione del Maggior Consiglio si decise che i membri del Parlamento Veneto sarebbero diventati membri di diritto del Maggior Consiglio. Il Maggior Consiglio si costituiva nella consapevolezza di dare piena continuità alla Repubblica Veneta. Il suo primo compito doveva essere quello di rimettere in piedi la Repubblica Veneta, dove era e com'era, dando così un segnale forte, preciso e irreversibile del ritorno della Repubblica Veneta sulla scena internazionale. Una partecipazione patriottica, diretta e volontaria alle strutture della Repubblica Veneta, non più attraverso sistemi di delega, ma attraverso l'autoproposizione patriottica. Ancora oggi la partecipazione al Maggior Consiglio avviene con una domanda diretta di adesione. Ricomposto il Maggior Consiglio, questi doveva rimettere in carica il Doge per confermare e rendere palese la continuità politica e giuridica della Repubblica Veneta. Venne effettuata una campagna per un'elezione del Doge al 12 maggio 2016, ricorrenza delle dimissioni
del Maggior Consiglio nel 1797 in favore di un'autorità veneta, un governo provvisorio rappresentativo. Dimissioni volute non per scelta propria, ma per non esporre la nazione a una guerra frontale con l'esercito francese, giunto in terra veneta in conseguenza della politica delirante e piratesca di Parigi. L'elezione del 121° Doge sarebbe avvenuta come da tradizione nella sala del Maggior Consiglio del Palazzo Ducale, benché sotto occupazione. All'Hotel Venice di Grisignano di Zocco, sotto la direzione del presidente del Maggior Consiglio Giancarlo Orini, fu effettuata una votazione libera, senza candidati prestabiliti, che avrebbe dovuto rimanere segreta fino allo scrutinio del voto fissato per la mattinata del 12 maggio 2016 in una sala del Caffè Quadri di Venezia. Lì gli scrutatori avrebbero steso un verbale con gli esiti della votazione che il presidente Orini successivamente avrebbe poi letto in assemblea nella sala del Maggior Consiglio di Palazzo Ducale. Il risultato fu chiaro. Franco Rocchetta, già fondatore della Liga Veneta, fu votato dal Maggior Consiglio alla carica di 121° Doge. A Franco Rocchetta, assente alla votazione e allo scrutinio, fu data una settimana di tempo per l'accettazione dell'incarico. Rocchetta, pur riconoscendo la legittimità, coerenza e correttezza del voto, declinò la nomina per ragioni personali. Il Maggior Consiglio fissò allora al 22 ottobre 2016 una seconda votazione. Si ripeterono le procedure e il 22 ottobre 2016, il 150° anniversario dell'annessione fraudolenta dei territori veneti al Regno d'Italia, ebbi l'onore e la responsabilità di succedere come 121° Doge a Ludovico Manin. Siamo nel 2023 e molte cose sono state realizzate. Pressing sulla Francia e Austria per un trattato di pace che riconosca l'illegittimità della loro occupazione della Repubblica Veneta, pressing sull'Italia succeduta ad Austria e Francia nel ruolo di occupante, pressing sul Vaticano perché riconosca l'illegalità della donazione italiana del complesso antoniano ottenuto nel 1929 in riparazione dell'occupazione sabauda dello Stato Pontificio del 1870, un disconoscimento degli accordi USA-Italia sulla presenza in terra veneta di basi americane, una presa di distanza netta della Repubblica Veneta da Unione Europea, dal Consiglio d'Europa e dalla NATO. La Repubblica Veneta non si sente vincolata da accordi relativi al suo territorio presi dall'Italia. L'Italia non ci rappresenta, siamo veneti e non siamo italiani. Siamo coscienti delle difficoltà politiche ed economiche che dovremo affrontare per difendere la nostra indipendenza e sovranità, ma abbiamo anche piena coscienza della nostra ricchezza patrimoniale e soprattutto morale. Abbiamo coscienza che il mondo non può progredire civilmente senza il nostro contributo. L'alleanza con la Repubblica Veneta è e sarà condizione di stabilità, di pace e di progresso. Noi potremo rimanere ancora occupati, ma la nostra civiltà rimane fortunatamente viva e dominante. Rimaniamo un esempio di alta democrazia e di serietà per tutti. Quale deve essere la politica veneta? Intanto bisogna ben distinguerla dalla politica italiana, operando una separazione netta. Il nostro obiettivo è quello di giungere a una separazione consensuale, chiara, netta e rapida tra Stato italiano e Repubblica Veneta, che rappresentiamo nei confini della Repubblica Veneta del 1797. La nostra politica è fatta per giungere a questo risultato. Abbiamo ben chiaro che non realizzeremo il paradiso in terra, ma vogliamo allontanarci da modelli politici infernali e mafiosi
come quelli in cui siamo costretti a sottometterci quotidianamente sotto l'occupazione italiana. Non è un caso che la Repubblica Veneta fosse riconosciuta come la Serenissima. La Serenissima rifletteva lo spirito equilibrato e l'animo dei Veneti. È dunque l'ora di riunirci nelle istituzioni venete e dare forza alla nostra azione di liberazione, senza fughe in avanti, ma con la consapevolezza della non violenza, della ragione e del diritto. Perciò vi invito a entrare dentro la Repubblica Veneta presentando domanda di adesione al Maggior Consiglio. Barbarie contro questa inciviltà, contro questa infernalità della guerra che l'Europa, l'Occidente sta organizzando e che porta a una catastrofe, quotidianamente a dei lutti che sono insopportabili, che non si possono accettare. Ecco, il secondo impegno è quello di costituire dei comitati giudiziari veneti in contrapposizione alla mala giustizia, all'amministrazione italiana. E questo è un impegno molto importante che dobbiamo costituire territorialmente in tutti i comuni possibilmente, perché lo Stato italiano riesce ad imporre delle leggi anche contro le sue stesse impostazioni grazie alla censura, grazie alla prepotenza. Ecco, noi dobbiamo organizzarci e darci forza, darci coraggio per attaccare lo Stato italiano su tutte queste ingiustizie che ci impone quotidianamente. Terzo obiettivo non mi ricordo. Comunque, ecco, queste sono le motivazioni per cui operiamo politicamente. Il primo obiettivo che dicevo prima, guerra alla guerra, è molto importante perché attraverso questa iniziativa, non che noi risolviamo i problemi internazionali in 224, però dimostriamo di essere la continuità della Serenissima, cioè di uno Stato che ripudia la guerra, che ripudia la prepotenza che noi anche abbiamo subito e che ritorna a prendere forza, ad alzare la voce contro queste cose qua. Io credo che sarà una iniziativa contagiosa, che crea contagio, che si allarga, che contamina gli altri. Chi non può venire alla veglia che organizziamo tutte le sere alla chiesa di San Simone Piccolo, lo può fare anche davanti alla propria chiesa. Le chiese sono fatte per questo, per pregare, per onorare la vita. Ecco, noi dobbiamo impegnarci in questo, non soltanto accendere la televisione o cliccare su internet, no? Ma anche dare una testimonianza viva, presente, far capire alle persone che siamo contro, che c'è una resistenza a questa mala politica, che tra l'altro è una mala politica sostenuta soprattutto dall'Unione Europea, sostenuta anche dal Consiglio d'Europa. Il Consiglio d'Europa è un organismo un po' in ombra, ma che doveva incoraggiare delle iniziative di democrazia e di diritto, mentre anche il Consiglio d'Europa si è schierato sulla guerra contro la Russia, escludendo la Russia dal suo consesso. Questa è una politica sbagliatissima, perché una cosa basilare, una cosa importante è quella di salvaguardare il dibattito, il confronto, non l'esclusione, come fa l'Unione Europea, come ha fatto appunto il Consiglio d'Europa, sul modello anche americano, che voi sapete che gli americani impongono continuamente delle sanzioni ai paesi meno forti, in modo da far passare la loro politica. Ecco. Dunque,
Questa iniziativa sembra niente, ma è qualcosa di molto importante, questa veglia che organizzeremo. Chi vuole intervenire? Lo stesso, io ho due curiosità. La prima riguarda la lettera che sta inviata con questo prefetto che ha impedito l'ingresso del gonfalone. Alle 15, qua in questa sala, c'è stati i primi comitati perché entrava nell'aria che doveva rapinare i risparmi e i veneti. Qui sono stato l'unico sindaco all'epoca che ha detto no alla trasformazione delle banche. Tutti gli altri miei colleghi che hanno detto sì, e ho detto attenzione che ci stanno portando via tutti i risparmi, e nessuno lo aveva capito, ma non per vantarmi, attenzione, perché purtroppo avevo determinate informazioni, i che ha portato via tutto, i che ha fatto fallire le banche, Banca Intesa che ha comprato le nostre banche a €1, tutto il patrimonio immobiliare, se è giusto che sta venduto a €1, lo Stato italiano che ha regalato a Banca Intesa 5 miliardi di euro, se sta assai casa, nonostante che abbia fatto i voti per tenere in piedi l'occupazione, che ha a casa 5.000 persone, che abbiamo lottato 7 anni, con tutti i limiti, con tutte le difficoltà, con tutte le rotture, ma il 40% siamo riusciti a portarlo a casa. Dobbiamo lottare. È impensabile che a Vicenza, quando si stasò Salvini e Di Maio, che era il governo all'epoca, che doveva iniziare a istituire il FIR, Fondo Indennizzo Risparmiatori, su 200.000 famiglie truffate, 200.000 risparmiatori, che mi ciapo mi, sono uno dei risparmiatori, ma in casa siamo in 4, quindi 200.000 risparmiatori, il minimo è mezzo milione di persone, per non dire 800.000 persone. Nel momento topico delle manifestazioni a Vicenza ieri erano 1.500. Mi magari aspettare che la città si avesse paralizzato. Perché se è giusto che io sapevo, buonasera anche agli ultimi arrivati, la politica, piaccia o non piaccia, vive di numeri. Se Miresana c'appava il 51% dei voti, ero sindaco. Poi c'appava il 24%, non sono sindaco. La politica è fatta di numeri. Allora, o noi altri capiamo che dobbiamo essere in tanti, altrimenti, se siamo in pochi, intanto mi go salvare che altri che si arrangia, non devo da nessuna parte. Ecco, mi ho cercato di rispondere a questa domanda. L'altra domanda. Grazie infinite. Voglio solo precisare una roba sola. Sono una persona semplice, non so niente di particolare, però sono veneta. E questo io tengo a ripeterlo e dirlo sempre. Quello che ho vissuto mi ha fatto capire tante robe. C'è bisogno di gente veneta, c'è bisogno di essere veneti, perché sennò chi ne cancella la terra. E noi altri siamo veneti e abbiamo una forza incredibile, se basta quello. Una bandiera, se niente. Casa mia, io ho messo Catrei, mica anche porterei via. L'avevo messa sul giornale, sono sparite le bandiere da Maria Marini. E mi metto 2 da nuovo, non mi costa niente rimetterle da nuovo. Ho saputo che i miei vicini di casa che dava fastidio e lui è brusata. Ecco, vita mia. Se questa se a volontà provi a farlo, io rimetterò, no, 1, 10 volte, 20, da là, rimetterò sempre. Se passati 10 anni ormai, per le bandiere di Corea, le bandiere di Corea. Desde casa mia si pieno di bandiere di San Marco e di tutta qua. Questa sono mie, non bisogna vergognarsi. Non bisogna vergognarsi di essere veneti, non bisogna, anzi, mi va via testa alta. Quando sono venuto fuori dal carcere mi domandavo cosa dirà la gente. Qui se stai in carcere, sei un avanzo della era. Dopo mi sono resa conto che no, cos'è così. Mi vai via a testa alta perché sono fiera, orgogliosa, nonostante quello che ho vissuto dentro il carcere. Non lo auguro a nessuno, però
mi sono sempre qui, per prima, per sempre e ancora, e la trasmetto a miei figli, ai miei nipoti, a tutti quelli che mi sono vicini. Stasera ringrazio principalmente Albert e Loris. Loris sa quanto che vi voglio bene e anche Albert, ma diciamo che se sono qua stasera è proprio perché dentro di me non è mai morta che a fiammella, e questo bisogna portarlo avanti tutti quanti per sempre, perché ragazzi dobbiamo trasmettere ai nostri figli questa roba, perché se pensiamo solo che noi altri non si vanno da nessuna parte, perché quando siamo morti noi altri non avevamo un seguito, però bisogna insegnare ai nostri figli, bisogna dare là il punto, le radici nostre, mi dico sempre le mie radici sono venete, sul mio sangue scorre sangue veneto, no italiano, io non sono nata italiana, sono nata veneta, mio papà era veneto, mia mamma era veneta, ma questo non vuol dire, qui dentro di me sono veneta, nel mio cuore, prima quando che ho sentito la canzone nel Veneto, l'inno Veneto, un brivido, e mi sono tenuta a mano sul cuore perché qui mi sentivo dentro di me. Ragazzi, mi facciamo ragazzi, vi voglio bene, ho ricevuto tanto sostegno, tante belle parole, dappertutto trovo persone che mi aiutano ancora anche adesso, che si ricordano di me. Non sono una persona che mi piace farmi pubblicità o robe così, sono una persona semplice, però lodo e ammiro chi come Albert Sdani da tanti anni, perché mi te conosco dal 2010 ormai, ecco, dal famoso coso di Vicenza, che è la famosa volta con Veneto Stato, che eri ospiti Catite se non sbaglio, e da quando che si partì Veneto Stato praticamente, allora facevo sentare su un gruppetto, dopo anche a me conoscevo tante persone, tante belle persone venete, però chi che mi ha fatto del male è stato un veneto che mi ha mandato in galera. E questo che fa più male, perché se fosse stato un italiano, ma questa era una persona che si dichiarava veneto, che portava avanti un progetto veneto. Questo mi dico, fra noi altri siamo fratelli, dobbiamo sostenersi, aiutarci e avanti sempre. Mi sono stata dentro la lista dei Loris con orgoglio, devo dirlo, perché per me essere a fianco dei Loris è stato un grande orgoglio. E adesso su questa sera non mi aspettavo di venire qua davanti e parlare parole. Devo dire, non mi viene fuori dal cuore più di questo. Grazie, grazie e basta. Viva San Marco! Senza la spada. Siccome che adesso si poteva usare anche la bandiera azzurra, attenderà che fra 5 anni il bandito, criminale Zaia, traditore dei Veneti, e metterà fuori la bandiera azzurra per far vedere che lui fa finta di essere veneto. Questa è la prima parte. La seconda parte che vuoi dire è che ad Albert, che l'ho detto 100 volte, fa un lavoro che mi non sono buon da fare. E quindi lo apprezzo e lo istigo a fare sempre di più. Che è quello di scrivere lettere alle ambasciate, lettere a Macron, lettere a Putin, perché neanche diciamo, carta canta Milan dorme, fra 10 anni, quando che otterremo la nostra libertà finalmente, la nostra indipendenza, qualcuno è buono da dirne, in Francia, a Bruxelles o in giro per il mondo, è buono da dirne. Ma perché non avrei domandato? Le avremmo data subito l'indipendenza. E è vero, noi altri non la domandiamo mica, facciamo manifestazione di piazza, ma non che la domandiamo ufficialmente. Lui fa questo lavoro prezioso di mettere una dopo l'altra tutte le sue lettere dentro su un faldò. E fra 10 anni, fra 15 anni, fra 40 anni, non lo so, magari sarò ancora vivo fra 40 anni perché devo tenere duro fino a 127 che gli anni che mi serve per recuperare i versamenti INPS, quindi il mio stile sta qua fino a 127.
E visto che anche qualcuno poco fa ha detto che l'età media qua dentro è 30 anni, quindi sono io guardato i neonati perché mi fa 70, se non ve ne è manco un neonato qua dentro una forma media a 35. Detto questo, continuiamo a fare queste lettere, oltre a tutte le manifestazioni che prepara Albert, perché domani, che diciamo, ma noi ve l'avevamo domandata nell'85, nel 95, nel 2005, che avevamo domandata sempre l'indipendenza, se guardi che fase reccia da marcante, quindi non potete tornare in giro che bastia domandare e ve l'avessimo data. L'indipendenza come la potremo ottenere, visto che il tema è stasera, mi sbrigo perché sennò farei 2 ore facilmente. Mi dico che le 2 vie che adesso sta diventando 3. Una, le politica, e cioè partecipare alle elezioni, quel mezzo che ne è, metà che vuole votare e metà che non vuole votare. Tra quelli che vuole votare si trova con delle liste frazionali, quindi andiamo sempre al 0, e se ci mettiamo tutti insieme arriviamo al 2,9. Io ho fatto 2 volte le elezioni e tutte le 2 volte sono arrivato un pelo dall'essere eletto, perché il sistema si tutela facendo finta di essere democratico, però con la soglia del sbarramento e il taroccamento dei voti ti porta sempre al 2,9. Quindi noi corremo, spendemo, parliamo, faremo manifesti, però non riusciremo mai a mettere in piedi un nostro partito. Però bisogna provarli, perché la seconda via è quella dei scioppi. Ma un altro da fare. Gente che ti rapina da 70 anni in Italia. Gente che ti rapina da 300 anni, Rothschild, Warburg, Rockefeller, eccetera. Qui puoi soltanto continuare come che ha fatto adesso, inventando finte istituzioni mondiali e democratiche, elette con i suoi uomini, con i suoi schei, dove chi dice i confini è questi, chi che non ascolta viene sanzionato, domani altro e manderà i suoi portaerei davanti a Venezia, perché se avremo il coraggio di ribellarsi all'Italia, quindi all'Europa, quindi all'ONU, quindi all'America, cosa succede? Chi ne metterà i portaerei davanti a Venezia e ne chiude a bocca. Allora viene la terza via, che è la Crimea, l'Ucraina. La Crimea la scommissia a separarsi qualche anno fa, la si è messo con i russi, la si sente russa e l'ha fatto bene. I russi si hanno difeso prima che la NATO arrivasse in casa con i suoi missili, radendo a zero l'Ucraina. La si merita l'Ucraina perché la si è messa in mano a un pazzo scatenato, ma il pazzo scatenato era 70 anni fa Hitler, e prima un altro pazzo scatenato era Benito. Cioè avevamo il potere mondiale, quello che ho citato prima, la grande finanza, quei grandi portafogli, che la mette in piedi il Mussolini del turno e il Zelensky del turno. Detto questo, è probabile che se si ha un epilogo mondiale, secondo me è il castello di carte della grande finanza mondiale, castello di carte perché è fatto di carte di credito, non è fatto di produzione di fieno, del Gran Turco, dei mobili, è fatto soltanto di produzione dei dollari. Se il dollaro va a puttane come sta, pian pianino, scommissia la dedollarizzazione, è probabile che non vi sia più tanti schei per far portaerei, che non vi sia più tanti schei per corrompere la nostra classe politica, che sia europea, che sia italiana, che sia veneta, perché non è meglio quella veneta di quella italiana. E può darsi che questo castello di carte, invece di mettere 50 anni per crollare, che mette 5 mesi. A fine anno succederà tante robe. In quel momento noi potremo avere una porta spalancata per domandare l'indipendenza e ottenerla. In quel momento tornerà utile il fagione di carte che ha fatto lui. Bravo Gardini.